Il pay blow Ovviamente Ancora una volta mi ritrovo il pay blow su favela 10 kill in un minuto Con il pay blow FMJ Ti senti fa Va la vedi Piate sta zucchina Va ne vuoi un'altra Piate du zucchine Ma vaffanculo Se dopo 5 minuti io devo stare così Per Dio Non lo so Ma muori figlio di puttana Il mio problema è che io mi voglio far male Perché le lobby di italiane io non li posso giocare Perché è infattibile Giocare le lobby di italiane Non ce la fai Promo YouTube mi spara Guarda spara spara Lui spara Boom cammina Ma come cazzo giochi Porco Dio Pillola La pillola La pillola La pillola Ok ragazzi sto sbroccando più del solito Perché io già non ce la faccio più A registrare In estate I video non sono Porco Dio Porco Dio Non sono registrabili Perché vi faccio vedere Anzi ora mi fermo Io vi faccio vedere come registro i video Quella è la finestra Questo è il porca madonna di schermo Questa è la porta È tutto completamente chiuso Porca madonna Sapete quanti cazzo di gradi Fanno qui Questo pisello Prende anche i gabbiani Che urlano a New York Se io lascio la finestra aperta Visto che non posso Porco Dio Portare gli audio Dove ci stanno gli uccelli Perché a questo punto Non lo so Faccio propaganda Andatevi a vedere Lion Gamer Porco Dio Perdete due timpani Ma veramente Me ne levo il cazzo Di quello che fate E vaffanculo In più questa gente Ci si mette proprio Di punta Porco Dio Luca Si devi morire Che state Tu ti metti a registrare E devi sperare Di registrare Entro porca madonna Cinque minuti Se no non lo reggi Mentalmente Impazzisci Oh persone Persone belle qui sotto Persone belle all'orizzonte Parco Dio Zebo 89 È nel momento In cui arriva il trickshot Che vedi lì Un tagshot Con tu Questi italiani Visto che evidentemente Se mi entrano nelle lobby Voglion fare bella figura Voglion fare lucazzi Grande lucazzi Free for all Fermo in un Io le zanzare Mi passi Porco Dio Porco Dio Porco Dio Registo con l'oscurità Però le zanzare Mi entrano Guarda ancora là Sta quel coglione Essence Buddha Guarda qua qua Quindi ripraciano le pistole Essence Buddha Un ragazzazzo Che gioca con il Porco Dio Di Tar 21 Ma se All'ultima Fa Trickshot Allo Che demonio Arrier Eccolo Questo asset Caccio fu Quanto godo guarda Quanto godo porco Dio Aspeggio Piate sto 720 Nei came le palle Porco Dio Ma che cazzo è? Sta qua sta tipo qui da 60 anni Sa de vecchio Sa de marcio Sa de schifo Sa de Anthony Allora Afghan Allora Afghan è una bella mamma Se arrivo in Killcam E senza Buddha C'è una manca volta Essence Buddha Ma dove campera? Dove si mette? Dio Porca Sono fermo in lobby Perché ovviamente è ora di pranzo Come ogni mio video E visto che noi abbiamo una sana alimentazione Guarda chi si rivede Una mappa del porco Dio Che non l'ho già giocato E vai Muori Splot Muori Oh ma porco Dio Ma sono buffi Sa de gomma Sa de gildi Sputa dildi Sto famas Ma vedi questa roba in pianta È una roba di completi cecchini Noi che cosa facciamo? Giochiamo con i buffi CMZ Cazzo E da Non muore Oh sei morto eh Già intanto è NRD eh RD di orco Dio Ok voglio usare il cecchino Perché comunque è un pochino da uomini di merda spiegati Fare questa cosa CMZ Il solito Mi caglio cane Tu Muori Dio porco Mi è messa solo sto cristo Io odio i cecchini Ma ripeto Vabbè Bravo Grande Hai vinto Una sniper lobby Hai vinto Una mappa decente Paura a giocarla con i cecchini Ma speriamo che vada bene Non è che si sono appiccicati Vediamo un attimo di che cazzo le nazionalità sto Perché ho paura Stati Uniti L'altro Stati Uniti Vediamo l'altro Non commenterò Anche in previsione di Italia Germania che ci sta sabato Io non commenterò il fatto che lui è tedesco In questo preciso istante Blur ripone la fiducia in un tedesco In questa partita Su Terminal non me la mette al culo nessuno Ok E il Plyce si è già camper Guarda Si è messo con la testolina di cazzo che si ritrova Guarda il Plyce E Sta 10-2 Guarda dove sta camperando Hit worker Mori E' partito il controller E' partito il controller E' partito il controller Porca madonna Dio guarda se devo bestemmiare Il tuo controller c'ha tipo trekking delle bestemmie dietro E' ripartito Porco Dio Dio Tartufo Per quanti cazzo di funghi trova succeduto Cristo Mi sono partite pure le batterie Ovviamente su Terminal doveva succedere Uno Due Un altro che spunta qui Ari PNQ che mi fa headshot Ari PNQ che mi fa headshot Muori Oddio faccio solo hit marker Muori Ora se mi riammazza il Plyce Spacco un piatto Bravo il Plyce Tu muo- Così ci piacete Uno Hit marker Dove sei? Il Plyce figlio di puttana Volevi camperare Volevi Hit marker Porca Lugazzi No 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 Il tuo incubo più grande Lugazzi Lascia che io sia Mi fermo Bello video giocare così Che bello gameplay Lugazzi Zucchia Morite morite tutte e due Io Un quarto